E ora! Cioè, chiaramente... Cioè, tutta sta stronzata ineroica, che cazzo succede? Cosa succede ineroica adesso con sta roba qua? Dobbiamo farlo subito, ma devo fare il mazzo io? Mi fai fare un mazzo? Mamma mia, il sangue... Cioè, ste robe qua col mazzo mio? Distrugge un servitore e tutte le sue copie ovunque siano col mazzo mio? Divertiti! Anzi, aspetta, dobbiamo decidere! E mi sono dimenticato! Sconfiggevamo il male con il lettiera del paladino, ed è bene! E sconfiggiamo... sconfiggiamo il bene con l'Albatross! E sconfiggiamo il male con il lettiera? Cioè, devo sconfiggere il male con il lettiera? Devo fare questa roba qua con il lettiera? Non ce la facciamo mica, ragazzi Non ce la facciamo mica L'Azul contro... Paolo e Dino! Avevo previsto questo incontro... Siamo tornati! Più forti di prima! Sì! Siamo una squadra perfetta! Finito! Palla di cannone! Paraporto! Abbiamo già perso! Palla di cannone! Paraporto! Un'arma potente per ottenere vendetta! Oh my god! Sì! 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 L'impurità non sarà tollerata Buon appetito Vattene in cruza Le nostre case Le nostre tombe Ciò che è perduto Siamo ritrovati Paraporto Questo dovrebbe abbatterti Stanno navigando Le nostre case Le nostre tombe Stanno navigando Sì, è vero. L'impurità non sarà tollerata A rapporto A rapporto A rapporto A rapporto Soldati! Alle armi! No! Mio figlio! No! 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 Le nostre case, le nostre tombe. La tua testa non è vuota come sembra. Ma dai, puttana di una puttana, dai! Sono morti 75, Kartut 1! Noo! Psicopompo, parco! A rapporto! Troppo per te ti tocca affrontarmi! Paolo non si meritava tutto questo. Le nostre case, le nostre tombe. Le nostre case, le nostre tombe. Il primo desiderio è gratuito. A rapporto! A rapporto! Eh vabbè, allora sei più bravo tu! A rapporto! A rapporto! Tu non prenderete un candele! Tu non prenderete un candele! Ma non prenderete un candele! No, non prenderete un candele! Ma non prenderete un candele! Ma porca di una pu... porca pu... Uccidetemi! Uccidetemi! Sono libero da quella maledetta torre! Ma! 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 Eh! Cosa! Che! Ah! È la tua ora! Osserva! Andaiiii! Le nostre case! Le nostre pomme! Ci va di ballare con la morte! La fine! Insieme! Ero tu cazzo! Questi psicopompi! Ma por... Troppo per te mi ti tocca affrontarmi! Unità, precisione, perfezione, rettivo! Le nostre case! Le nostre tombe! Il bello è che la mia idea iniziale era l'Albatross, ma non posso giocare l'Albatross perché sennò... Cioè lui ha finito il deck quindi devo sperare che vada in fattice bravo! E questo è uno! Spra! Io ho un deluso di nuovo! No! Non lo perderò di nuovo! E invece sì cazzo! E invece sì! Lo perderai! Lo perderai e come? Benedetta sia questa torta! Benedetta sia questa torta! Perfett! L'Albatross! Le nostre case! Le nostre tombe! Tieni, tieni, prenditi i miei minion. Oh piccini, credo che perderemo, oh che carino, ho riconosciuto il BM, che sweet, quanto K-pride, madonna quanto K-pride. Ma si è suicidato amici, ma si può sapere quale cazzo è la carta che ha lui? Mi dispiace Dino! Va bene, finito di magnà. Grazie aver aspettato boys. Go! E una di tre l'abbiamo fatta! Cioè quello mi ha sparato in faccia i danni e gli ha dato SAP. Tra le spell casuali in tutto il cazzo di gioco gli ha dato SAP. Non è che forse ci vuole un altro mazzo, ci vuole un altro mazzo, ma io non mi arreddo! Per Dio! Ogni tuo desiderio è un suggerimento per me. Sì! Pronto all'azione! Sì! Ma che siamo in ranked? Jeffrey's T1! Sì! Sì! Affanculo E' certo che li fai a me, no? E' certo che li fai a me Te li potevi pure fare addosso, ovviamente li fatti a me Che cazzo ne so io? Ma smettila! Smettila! La figlia Che ci faccio con tutta questa cazza? La luce non dà riduzione Quattro danni faccia gli abbiamo fatto Che ci faccio con tutte queste carte? Che ci faccio con tutte queste carte? F***a, anche il botte che tira lui Dai! E mo' che cazzo ne so che segreto è quello? E se è counterspellamen ragazzi Non ci posso fare veramente una minchia La mia copertura è stata una minchia Un'altra minchia Un'altra minchia Un'altra minchia Un'altra minchia Ehm... Spell casuale Spell casuale Sbrrrrra! Woo! Osserwa! Osserwa! Ha ha! Te... Le nostre case! Le nostre tombe! Ma come sap? Come? Come sap? Ma perchè? Mhaha! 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 Vuh styl-funk! Tja! Osserwa! guarda che è una roba incredibile questo qua ti devi crepare ma basta mi fanno uscire mi fanno uscire sempre e solo danni da quella cazzo di spell allora effige non è effige danni sul minion le nostre case le nostre tombe non posso attaccare perché probabilmente è flame ward a questo punto è probabilmente flame ward a questo punto quindi io farò così quando sei bene quando sei bene sei bene mamma mia vattene intruso ricastala osserva bitch osserva tutte te le devi guardare big brain non ti si attivano eh gli effetti eh non ti si attiva perché dentro ci sono i ti piacciono i miei albatross eh bastardo gli piacciono gli albatross eh a sto coglione qua andiamo in overdraw che è una roba vergognosa quindi questi rinascono questi due no sta flammando il bot oh senti mi regala più emozioni del mio avversario medio va bene le nostre case le nostre tombe si in faccia mo li giochi i due elementali di fila tu ma sei serio le nostre case fate l'intruso le nostre tombe questo ti meriti cazzo questo ti meriti cazzo no non oserai eh non ci provo re no veramente impazzisco eh eh adesso quando mi dicevano che non potevo diventare un esploratore esplorizzavo comunque esplorizzava comunque lui E fin qui è ovvio, il problema è che questo adesso lo ricasta Eh oh boys, vediamo Buono Ottimo Ok, ok, tutto ok Pronto all'azione Ma non è possibile, ma sono morti 50 di questi sono morti, due di questi stronzi Allora, non ho idea di che Vedo dell'oro, il tuo futuro Non ho idea di che cazzo è segreto dell'Hunter Explosive Tipo Che cos'è la realtà? Il futuro incombe Il futuro incombe Vediamo se ha ragione Finito Lo spirito migliore è quello di Osserva, osserva Sarà l'unica cosa che topdeckerai, porca di una puttana Solo quello ti spetta Impossibile Benedetta sia questa cosa Sono libero da quella maledetta torre Guardate Il futuro incombe Osserva, osserva, osserva Ah sì che le ha finite Gli sono rimasti solo Albatross A sto bastardo A 30 HP di Batto GG 2 su 3 E' il turno Big Brain? Eh? Il turno Big Brain? Mica male 2 su 3 Vieni Piano B Naffanculo Again La vittoria è tu Hai vinto sta volta Ehm E niente Io sono di niente Ci riprovo? Non posso Un albero carne perché posso Grazza Niente Neanche questo va bene Niente Niente È vero Un indistruzzibile Inarrestabile Accogli il caos Nessuno Sopravvivrà Mi mancava eh Lo trado prima che me lo faccio fuori Volami Io sono l'inizio Il progenitore dei draghi Tu Non sei niente A donare vita Non hai alcuna speranza di vittoria Niente Può essermi negato Ma dai che culo di merda Che gli è già tornato quello C'è già un altro feeling eh Sì Li distruggerò Vediamo Tutto la vita E la speranza Siamo tutti legati al fardo Mi tenera Per il signore Che tranne Mi lasciate Nelle sangue Nella Può essermi negato Per il signore Per il signore Per il signore Per il signore Ma sta cazzo di candela Porco giuidò Ma che culo Attacca sempre prima Però lo fa Non so perché fa sta cosa Mossa di caduti Perfetto Vai Mind control tech Scelgo te Vai Mind control tech Scelgo te Vai Mind control tech Abbiamo finito Abbiamo finito Abbiamo finito Per il signore Perfetto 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 Mi tengo un piano B Se dovesse Giustare qualcosa Che top deck infame Che top deck Perfetto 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 Porca puttana era fatta Era fatta eh Puttana quanto sto rosicando Guarda che stronzo guarda Ma questo va bene dai Nooo Adesso Nooo Ma come adesso? Ma dai Ma perchè adesso? Dai ma che cazzo ma di tutti i turni Guarda che sei incredibile Sei incredibile sei Siamo tutti legati al fatto Sarò la tua scaglia Sicuramente gravi E vai vai Provo a rubarmelo direi Attivazione del dislocatore vintale DC 130 Te pareva Questa combo me la devo tenere Il divertimento delle carte perchè è un bastardo Urto Ma ti venisse l'insonnia 3 6 9 12 Ah non si gioca più niente lui? Cioè mi stai dicendo che quindi se faccio così è a posto? Is this GG? Is this GG? Letteralmente O così O poco altro Insomma Sì Silenzio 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 guarda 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 che bastardo cane codice del deck please l'ho fatto io quindi un attimo l'ho fatto io